Domani devo lavorare. Devo comprare del latte. Io devo bere di più. Devi riposare. Tu devi dormire di più. Tu devi andare a casa e devi riposare. Devi lavorare. Hai sete. Devi bere. Lui deve studiare. Antonio deve cucinare. Lei deve prendere un'aspirina. Paolo deve fare la spesa. Per fare la carbonara dobbiamo usare le uova. Dobbiamo partire da casa alle 8. Noi dobbiamo comprare del latte. Noi dobbiamo comprare del latte. Non potete pagare qui. Dovete andare alla cassa. Devono tornare a casa alle 17. Dovere. Io devo. Tu devi. Noi dobbiamo. Lui, lei deve. Noi dobbiamo. Voi dovete. Loro devono. Noi. Noi. Grazie a tutti